Amore, amore, amore. Senti, Marisa, ma a te te l'hanno detto che hanno inventato le mutande? Quando sto dentro casa non le porto mai, mi sento più libera. E quando mi madre mi ha detto di venire qui da voi, non ci ha fatto caso. Che voi ci fate caso? Una volta ci facevo caso.